Ciao a tutti ragazzi, sono Dermi Petroni, questo è il Dero Beat. Oggi non come è stato brutta, niente da perdere di Shiva, uno dei pezzi che è uscito ultimamente, una hit un po' love teenager. Personalmente a me non piace troppo, però comunque il pezzo sta andando in classifica, quindi ho deciso di rifarlo lo stesso. Intanto mi è uscito un bruvolone enorme qui, quindi sembra un pochettino indiano per questo video. Direi di cominciare subito. Il pezzo come sempre è prodotto da Adam Eleven, produttore di fiducia di Shiva. Come prima cosa abbiamo il piano, ho utilizzato Kontakt, credo che sia proprio il Noir, questa bank qui, molto interessante. Ho utilizzato la versione Pure perché la versione Felt c'ha un transiente un pochettino fastidioso, che è un rumore tipo white noise, mentre questo è più pulito e mi sembra proprio uguale, soprattutto questo preset emotional. Ho ricreato la melodia, che non è tutta uguale per tutto il pezzo, infatti abbiamo la intro in un modo, poi nella seconda parte di strofa comincia a cambiare e poi nel ritornello diventa più completa. La melodia si basa sui classici accordi 1, 6, 3, 7 in scala minore, quindi classica progressione love, anche se poi Adam va a giocare con il basso per fare una progressione leggermente diversa, ovvero 1, 6, 3, 5. Questa cosa è molto molto interessante, infatti la fa nel ritornello e poi nella seconda strofa, ovviamente, quando entra le due hit. La melodia suona così. Ho giocato un pochettino sul voicing degli accordi, diciamo che ho ricreato il tutto in base a come sentivo la melodia a orecchio. Sopra non ci ho messo praticamente nulla, forse giusto un po' di equalizzazione, un po' di reverbero, ma veramente nulla di più. E ho aggiunto solo le strings praticamente, sono solo due suoni. Poi ci sono i vocal chop e le transizioni col violino che però ancora non sono riuscito a ritrovare. Sono stato un po' di giorni a impazzire, a smattare di brutto, però ancora non ho trovato quei sample, poi magari li aggiungo e in post vi aggiungo anche diciamo, la parte di video in cui vi faccio sentire come suona. Analizzando la melodia quindi, come vi stavo dicendo, la progressione è questa: 1, 6, 3, 7, classicissima in scala minore. Gli accordi non credo che siano tutti completi, infatti a orecchio non mi sembrano completi. Più o meno tutti gli accordi vengono suonati in maniera un po' arpeggiata anche tramite questa specie di top melody. Il primo accordo sarebbe questo, F sharp minor. E viene, come potete vedere, arpeggiato qui in alto, F sharp a C sharp. Abbiamo anche la E, che in questo caso sarebbe una settima per questo accordo. Poi abbiamo D e C sharp, che sono quinta e quinta aumentata, che vanno a creare la classica tensione che crea anche un po' più tristezza. Quindi la prima parte suona così. Poi abbiamo il secondo accordo, che sarebbe D major, questo accordo così. C'è questa mezza inversione, infatti ho suonato l'F sharp qui più in alto, poi ho arpeggiato questa parte qui che sarebbe root note, quinta e poi di nuovo quinta. E come nota più alta abbiamo l'F sharp che è sempre la terza. Quindi il secondo accordo suona in questo modo. Il terzo accordo è questo, ovvero A major, A, C sharp e E. Come sempre sono andato a fare un po' di inversioni. E ho suonato C sharp e D, che sarebbero terza maggiore e sus 4, sempre per creare un po' più tensione, è stata fatta questa roba. Stessa cosa più in alto, che abbiamo G sharp e A, che in questo caso sono tipo root note e settima. Infatti G sharp sarebbe una settima maggiore per questo accordo. E poi abbiamo la E e la D, che sarebbero quinta e sus 4. E infine l'ultimo accordo, che sarebbe E major. Anche in questo caso abbiamo una C sharp in più, che sarebbe una sesta. E quindi viene arpeggiato in questo modo. E c'è anche questa inversione con la B come nota più alta. Nella seconda parte cambia un pochettino, abbiamo qualche nota in più e suona così. Ho aggiunto anche le ottave più basse alle root note sul piano e infine nel ritornello diventa così. Abbiamo l'utilizzo di questo half step come sempre, per creare un po' più tensione. Come secondo suono poi abbiamo una string, ho utilizzato la classica adagio espressivo di Omnisphere. In questo caso la string non è troppo importante, è solo d'accompagnamento, va a riempire un po' le frequenze del piano. Infatti non sono nemmeno riuscito a ricrearla benissimo perché si sente poco in sottofondo, però credo che faccia più o meno gli accordi e quindi vada ad accompagnare semplicemente la melodia principale in questo modo. E quindi si unisce al piano così. Un altro suonino d'atmosfera che abbiamo in alcuni punti è questa chitarra con il classico effetto wah-wah che ho pitchato sopra di 6 semitoni. E suona insieme alla melodia praticamente.
Tutta la prima parte di strofa è semplicemente piano e voce, l'unica cosa che cambia è la melodia di piano un pochettino nella seconda parte, in cui entra anche l'altra ottava se non sbaglio, e le string. E poi abbiamo questo suonino, il vocal chop, e ogni tot c'è la transizione con il violino, che ancora non ho aggiunto. Però per la prima parte non abbiamo drums, le drums infatti entrano solo nel ritornello per poi rimanere nella seconda strofa. Le drums sono abbastanza classiche, anche se il pattern di kick è un pochettino diverso dal solito, abbiamo il classico clap sul terzo beat. Sample credo che sia più o meno questo, hi-hat dritti, nulla di che, ci sono giusto un po' di roll così. E abbiamo l'open-hat sul primo beat per dare più impatto, in questo modo, ne abbiamo anche un altro, l'off-beat prima del secondo clap, che si va a layerare con questo roll, in questo modo, quindi si sente anche poco in alcuni punti questo open-hat. Poi abbiamo gli altri snare che fanno da controbattuta al clap principale. Questo snare l'ho messo un pochettino stereo. Infine abbiamo il kick, che ha questo pattern abbastanza classico ma raro da trovare in questo genere. Infatti abbiamo il kick che riparte ogni primo beat e in mezzo abbiamo semplicemente dei kick in più per creare un po' più ritmo. In questo caso nella prima parte il kick in più si trova tra il terzo e il quarto beat e si trova appunto in levare, mentre nella seconda parte si trova sul quarto beat e dà un po' più un senso di staticità. Il tutto quindi suona così. Aggiungiamo anche il 2-8 che fa semplicemente le root note degli accordi e sull'ultimo accordo va a suonare la root note dell'accordo di quinto grado invece di suonare quella dell'accordo di settimo grado, che sarebbe questa qui, quindi suona C sharp che dà un tono un po' diverso a quell'accordo. Questa cosa credo che si possa fare per il semplice fatto che l'accordo di quinto grado e l'accordo di settimo grado probabilmente hanno più o meno le stesse note e quindi anche se si cambia la root note nel basso comunque l'accordo suona bene. Come stavo dicendo appunto questi accordi utilizzano più o meno le stesse note, infatti se andiamo a spostare la B in questo punto abbiamo l'accordo di C sharp minor 7, mentre se spostiamo la C sharp di qua abbiamo l'accordo di E major 6, perché questa sarebbe una sesta, ovvero una nota che abbiamo già visto all'interno di questa melodia. Infatti c'è anche questa C sharp più in alto. Il tutto alla fine suona così per il ritornello. Alla fine non sono riuscito a trovare i sample originali né del vocal chop né del violino e per questo li ho campionati dal pezzo originale. Adesso vi farò vedere quali sono le melodie e come suonano i vari chop. Questo è il vocal chop. Le note che va a fare sono queste. E poi abbiamo il violino. Questo sono riuscito a ricrearlo più o meno con la Bang Joshua Bell Violin. Ci si avvicina un pochettino e le note sono sempre queste qui più o meno. Quindi c'è sempre C sharp, D, si sfrutta molto questa half step relationship e poi B. E infine anche la A in questo caso nel violino. Mentre nel vocal chop c'è solo D, C sharp e B. Dopo il primo ritornello riparte la seconda strofa, quindi esce il piano con più note, ritorna il piano dell'inizio della prima strofa, quindi si svuota tutto, quindi si sente molto bene che c'è un cambio, anche perché escono le strings che danno un bel po' di frequenze nelle basse. Esce l'ottava più bassa del piano che dà comunque sempre più frequenze, il tutto si svuota, rimangono solo le drums e riparte la strofa, per poi passare a un break, abbastanza classico, che ci riporta poi al secondo ritornello, che è praticamente uguale al primo. E quindi questo è tutto il beat di Niente da perdere di Shiva, prodotto da Adam Eleven. Anche oggi siamo arrivati al termine di questo video. Vi ricordo come sempre se volete scaricare questo FLP trovate il link al Patreon in descrizione, se volete scaricare anche i drum kit, vedere video aggiuntivi eccetera vi consiglio di abbonarvi anche perché mi supportate tantissimo, vi ricordo che trovate il link a Beatstars se volete acquistare i miei drum kit o beat e infine vi ricordo il link a Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti e nuovi video. Bella, al prossimo video!